E' a Pozzallo la tradizionale scinnuta di San Giovanni, patrono della città. Dopo la celebrazione eucaristica ufficiata dal parroco Don Salvatore Cerruto, i portatori, contraddistritti da una giubba rossa, hanno proceduto alle manovre per hissare il simulacro sulla bara, al grido di Viva San Giovanni, mentre la banda cittadina intonava l'inno a San Giovanni. Poi una moltitudine di fedeli che gremiva la chiesa si accostava al santo per poterlo toccare, mentre molti genitori facevano alzare in alto i bambini come atto di affidamento a San Giovanni. Adesso tutto è pronto per i solenni festeggiamenti che inizieranno domani pomeriggio con la processione a mare, con il gruppo statuario portato su un peschereggio e accompagnato da molte imbarcazioni. La cerimoria a mare culminerà con la deposizione di una corona di fiori a ricordo dei tanti caduti in mare. Poi il 24 sera la processione per le vie principali della città.